victoria lima qrp qrp col buongiorno qui italia zelanda 3 golf victoria lima qrp qrp station italia zelanda 3 golf victoria lima italia zelanda 3 golf victoria lima ok ok italia zelanda 3 golf vittoria lima corrado in caorle buonasera anche a te 5 7 5 8 cambio ok 5 8 5 9 per te se mi golf victoria lima qrp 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 qsl qsl ho registrato tutto grazie del contatto qrp saluti da caorle venezia